Ti impressiono con il mio canto soave Non sento più dal tuo aggressivo La aggressività che mi culla E' da ieri che stai in piedi con il mio whisky E non vedi tra i problemi che ti crei Sarà giunta la pioggia come la prima volta La pioggia come la prima volta Oddio troppo bello Siremo il mio whisky Che finirà Con un vento fortissimo Tra scappare o restare Io cederò Io cederò Sotto il freddo Sarà l'alba al tramonto Ma l'acqua, posso dirti l'acqua? Eh mamma Un dettaglio Sexy, sei un po' sudato Un uomo, capito? Uomo vero Un uomo pisciato Bravo, esatto Non volevo dirlo Un uomo vero che beve se pisciato Un uomo vero che beve se pisciato